Presidente, un interessante convegno organizzato da Confagricoltura con l'assistenza della Regione Siciliana, sapore, tradizioni, uva da tavola e frutto in guscio, dove si incontra la domanda e l'offerta. Una giornata insomma intensa di incontri e di lavoro. Sì, devo dire grazie all'assessorato agricoltura che ha creduto, sostenuto e finanziato questa iniziativa. Oggi facciamo una giornata dedicata all'uva da tavola del comprensorio di Canichetti, ma chiaramente non solo di Canichetti, perché abbiamo degli ospiti che vengono da Mazzarrone, l'altro areale importante siciliano dove si produce uva da tavola, e poi la frutta secca, la nostra frutta secca, il mandorlo, il pistacchio. Partiamo da lì. Ci sono dei buyers importanti, internazionali, i quali parleranno con le nostre aziende agricole, le quali si proporranno con le eccellenze del nostro territorio, quindi un momento importantissimo di promozione dei nostri prodotti, ma di promozione del nostro territorio. La Confagricoltura è sempre impegnata nelle tante tematiche critiche per cercare delle soluzioni attive nel settore dell'agricoltura. La Confagricoltura è fatta di uomini e donne che sono degli imprenditori agricoli, di persone che lavorano quotidianamente i nostri campi, il nostro territorio, che sono degli amanti del nostro territorio, e qui non potremmo fare che diversamente. Sì, appunto è un tema di fondamentale importanza per la Sicilia, per questa areale, la provincia di Agrigento, dove appunto le coltivazioni di frutta a guscio, quindi pistacchi e mandorle e noci, sono una parte interessantissima delle produzioni delle aziende agricole, e non oltre l'uva da tavola. Canicattì, l'areale di Canicattì, quindi Ravanusa, quindi Campobello, Favara, Naro, sono lo specchio di una realtà produttiva assolutamente importante. Quindi oggi in questa prima edizione noi portiamo a confronto la domanda e l'offerta per capire quali sono gli spazi di mercato. Infatti la presenza dei buyer ci mette anche nelle condizioni di discutere e capire cosa si può organizzare e cambiare metodologia tradizionale, non solo a livello di coltivazione ma anche a livello di prospettive di mercato. Oggi prenderemo pure un emendamento che abbiamo fatto al Ministero per la valorizzazione della frutta in guscio. Abbiamo avuto la disponibilità del Ministero di utilizzare 7 milioni di euro per propagandare, per far capire alle persone la differenza che c'è tra la frutta in guscio italiana, siciliana in particolare, mandorle, pistacchi eccetera, contro quella californiana che ci sta surclassando, perché producono a prezzi più bassi, ma qualitativamente la frutta in guscio siciliana o italiana in genere è superiore. Non ci sono problemi, come tutti sanno, di aflatossina, questo fungo molto pericoloso, non ci sono problemi di antiparassitari, perché spesso gli americani utilizzano addirittura prodotti da noi vietati come gli antibiotici, e quindi vorremmo con questa operazione praticamente rilanciare la frutta in guscio italiana, che per ora sta soffrendo e molto. Quindi viene poco consumata da noi? No, viene poco prodotta da noi, sì, perché il prezzo della frutta in guscio straniera è molto più basso rispetto a quella italiana, però la gente deve capire che spendere 2 euro in più, 3 euro in più per la frutta nostra, per la frutta in guscio nostra, significa guadagnare in salute, perché purtroppo i prodotti di massa, i prodotti che non hanno una qualità, una filiera controllata eccetera, costano sempre poco. I nostri invece riescono ad avere tutte queste caratteristiche. Sì, assolutamente non potevamo mancare. Il consorzio è presente, è attivo, stiamo concludendo una annata produttiva particolare, molto breve, perché seppur vero che abbiamo iniziato a raccogliere i primi di agosto come uva da tavola in generale, quest'anno però le nebbie, le piogge e l'andamento climatico ha fatto sì che la campagna praticamente si è conclusa. Ci sono gli ultimi grappoli da raccogliere e commercializzare. Non potevamo mancare a questo appuntamento, dove si celebrano le nostre tradizioni, i nostri prodotti fondamentali della provincia, e in particolar modo l'uva da tavola, che è sempre principe dell'Interland canicattinese. Il consorzio sta spingendo tantissimo nella promozione del territorio e della nostra uva Italia, in un panorama che sta cambiando velocemente, con tante nuove varietà che si affacciano al mercato e che stanno diventando dei veri competitor per quella che è stata la storia e la tradizione dell'uva Italia in Italia, scusate il bisticcio.
Quindi siamo qui a promuovere il nostro territorio, saranno presenti pomeriggio dei buyer invitati da Confagricoltura in questa occasione e proporremo il nostro territorio e la nostra uva perché vengano sempre più diffusi e conosciuti in Italia e fuori d'Italia. Noi sappiamo che il mercato fondamentale dell'uva Italia di Canicattì è la Francia, e quindi cercheremo anche con il prodotto a marchio di penetrare nel mercato francese, il quale ancora non è molto attento al prodotto a marchio GP in generale.